... Vai, 50, la casa a sinistra 3 più, 20, ritarda a sinistra 3 più, e subito destra 3 più, sporco, su, dosso vai, subito sinistra 6, e subito destra 6 che chiude alla fine, chiude alla fine e 100, 100, sinistra 6 vai e 100, dopo il dosso, attenzione, destra 5 meno, e subito destra 4 più, attenzione alla buca, attenzione alla buca, subito sinistra 6 vai, 20, destra 5 che allo specchio chiude 3, no, chiude 3, no, 20, l'isca a sinistra 3 che sale, su, dosso vai e 100 mosci, 100 mosci, su, dosso, attenzione, staglia al centro, destra 6 vai e 100, 100, sinistra e destra 4 tossate, 20, su, dosso, sinistra 6 vai e 50, specchio sinistra 6, frena, subito destra 3 più, umido, no, no, subito sinistra 3 che chiude alla fine, subito destra 3 più, apre, su, dosso, vai e subito, attenzione, sinistra 4 più che scende, scende, 20, destra 5, e subito destra 4 meno, e subito sinistra 4 che chiude 3, chiude 3, subito un destra 6, attenzione, sul, dosso, sinistra 6 si salta, e 20, destra 4 più, 20, su, dosso, subito sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, subito sinistra 6 vai e 100, specchio, attenzione, no, attenzione, no, destra 3 più, 100, fine mura, attenzione, l'isca entra a sinistra, sul, dosso, vai, 50, sinistra 3 più, 20, sinistra 5, attenzione, all'angolo, destra 3 più, destra 3 più, stop, sinistra 3, subito tornate destro, sinistra 6, lunga lunga vai e 100, stai a sinistra per le chicanna, subito sinistra 6, e subito destra più, lungo lungo che gira, lungo lungo che gira, tieni, subito sinistra 4 più, attenzione, sinistra 4 più, vai, 20, sinistra e destra 5 più, vai, e 100, 100, mura, ritarda molto sinistra 3 più, in due tempi, due tempi, attento, tieni, subito destra 2, 2, 2, 20, destra 3 più, lungo e subito tornate sinistro, 20, destra 5 meno, lungo lungo, e subito sinistra 6, che alla l'isca chiude 3, chiude 3, e tieni, subito destra 2 più che sale, destra 2 più che sale, 100, attenzione, sinistra 6, e subito, la l'isca sinistra 3!